Salve a tutti Arambers e benvenuti in questo nuovo video dedicato ad Arambe. Siamo qui con The Aramb Hola E Arambless Araptor Allora ragazzi, se non sapete chi è Arambe, mi spiace per voi ma avete una vita davvero povera di sentimenti Perché lui non c'è più E noi lo amavamo Quindi ragazzi, noi adesso ci vediamo in partita, faremo questo Gravity che da un botto che non lo facciamo Io onestamente mi sono preso dei mesi di pausa perché sono troppo forte, dovevo un attimo disimparare Per poter competere a darmi pari con questi altri scimmioni qua dietro di me Ragazzi, se mi vedete senza facecam, perché sto registrando a mezzanotte, sono disfato sul dato marcio Quindi non ho intenzione di mettere la facecam Però potete vedere il culetto di Marco che se ne sta girato Quindi direi che... Sto twercando mamma Uh, attenzione, twerca Uh, guardate come si muovono, mamma mia Qua spaccatuzzi Sì, è anche caduto qualcosa Vabbè, ci vediamo in partita ragazzi, fine dell'ignoranza Siamo tutti pronti a cadere No, vabbè, ciao, ho perso Wow Che cosa è uscito? Acquamari, shrooms, metters Arachnofobia, Tearless Arambe? Io non ho paura dei rambi Arambefobia Arambefobia? Com'è che è, raga? Non si può avere paura di arambe Non può avere paura di arambe Cioè, arambe si ama e basta arambe Esatto Raga, ma io non so dove andare qua, lo sapete? Eh, io lo so qua, perché è un po' impestato Questo è infattibile Non è vero Basta che stai sul lato, poi fai così Poi vai così Raga, questo qua è il potere di arambe Che mi fa Oh mio Dio! No, raga, sono morto nell'acqua, non ha senso L'avete visto tutti? Sono andato nell'acqua e sono morto lì Io non posso averlo visto Io non mi fido di arambe, sinceramente Raga, ve lo giuro su arambe Cioè, cazzo Ah, però se me lo giuri così, sì Allora mi fido Comunque sono già secondo, gente Adesso continuo a perdere Ce l'avevo fatta subito Ma, ma cosa? Era atterratina No, raga, ha sbattuto la testa, porco Giuda Come hai fatto a morire in testa? Cos'è? Si è ribaltato Eh, frate Vedi? Adesso me l'ha preso Adesso me l'ha preso Non ha senso Se ne è fatta, buon Simo Sì, raga, sono negli shrooms Ah, questo è quello troll Me lo ricordo che l'abbiamo fatto nel tuo video Oh mio Dio Ne sono morto ancora Oh mio Dio Lo supera Io sono incastato al primo livello E va E va Al terzo Livello Incredibile, signori Ma raga, continuo a sbattere la mente Le meteore Le meteore Che ansia, raga Raga, l'hype Le meteore fatte Vado al portale Vado al portale Raga, io ero il circuito È stato bello Raga, asteroidi dopo le meteore Raga, è tutto tema spaziale qua Ma, ma, cosa hai detto? E la madonna lo fa E la fa Raga, sono già al centro Raga, sono all'ultimo Ma com'è all'ultimo? No, raga, questo qua non lo so fare però Raga, non lo so fare questo qua Raga, non lo so fare Raga, l'ho fatto Che cazzo è Soccer Chick? Ti spacco Ma ce l'ho fatto? Ti spacco? Ehi, l'ho fatto Ma ce n'era uno davanti No, non lo sapevo Ma raga, ma dai Che brutto Comunque Simo, il terzo e il quattro È una micchata, eh C'era, non faccio nessuno No, raga Non ho vinto Arrivo terzo Arrivo terzo Arrivo terzo, mamma Vorrei chiedere perdono A tutti i miei fan Soprattutto ad Arambe Oh, porca di quella A Tier Tier ce l'ha fatto ora Fanno il primo Grandissimo Come primo? Te lo giuro Ho appena vinto il primo Raga Vedete, Mark è arrivato Hashtag mai arrivato Tierless Che è una cosa scandalosa Aspetta, aspetta Fa anche il secondo Mamma mia, che emozione Ho minuto e venti Arambe Raptor Ce la sta facendo Arambe Raptor Ho un minuto e venti Raga, lo diciamo anche in questo video Lanciamo la ship Arambe Raptor Hashtag Arambe Raptor Arambe Raptor Voglio una photoshopata su Instagram Con un gorilla Con la faccia di Tierless Il gorilla dietro a Tierless No, il prossimo photoshop Madonna Cosa mi hai detto? Raga, che hype Raga, che hype Le ship con le scimmie Le scimmie Che sarebbe tipo le scimmie Le scimmie Eh, Ren, io voglio essere una rana Nel tuo prossimo photoshop Vai bene? Una rana? Sì, sì La rana è a Tierless, cazzo Vi odio, vi odio tutti quanti Intanto Tier Vediamo che Oh Tier, quando vuoi arriva Ce l'ho fatta Grande, uomo Ce l'ho fatta Grande Tanto che mi è arrivato Ah, vabbè, però sei sesto Non sei neanche in classifica Che triste Cazzo, l'importante è arrivare Ed eccoci Nella Seconda Partita Di Graviti Cazzo È tutto il giorno Che sei molto speaker Oggi è Molto dispettore Raga, eccoci qui Questo nuovo programma radiofonico Che cosa faranno i nostri eroi Ce la faranno ad arrivare in fondo Abbiamo The Mark in testa Abbiamo E vai, cazzo Tirless Rep Della seconda posizione In pole position Abbiamo invece Aaron Blazy Che ha fatto il putto Della partita Che arriverà primo Così però Mi carichi un botto Però, eh, buon Simo E tutto ciò Io non ho visto dove devo cadere Non devi cadere, Simo Qua devi venire in piedi Uh I Oh, ce l'ho fatta Ui Oh, però Sembrava tipo un asino Nel mentre, però Raga, gravi B Gravi B Gravi B è facile Gravi B Se mi caricasse la mappa Saprei anche dove andare Upp Eccolo Presa Ci sono, raga Ci sono, terzo livello Ma c'è uno davanti Ho superato il tier Oh, oh, non so dove devo andare No, raga, non lo conosco questo Cosa sta Ah, ok, qua Che è sta roba E ve lo puoi dire gentilmente No Ah, anch'io lo so Dai, no, non fate le merde Raga, dove devo passare Dal lato Ce l'ho fatta Ce l'ho fatta Sono passato No, raga, ditemi dove andare Non fate le cacche Dal lato, Simo Dove è dal lato Bravo, da lì E poi Ma devo fare un casino all'indietro No, sono al quarto Sono al quarto Sono al quarto io, eh Dai, raga, non posso essere Non arrivato Oddio, oddio Ce l'ho fatta Ce l'ho fatta Ma cazzo A saperlo Buon tierless Buon tierless Che non dice niente No, cazzo Hypnosis, no Raga, io questo qua non lo faccio Ho fatto No, l'avevo fatto Hypnosis Raga, sono un attimo agitato Perché c'è tierless davanti Però Ci siamo, ci siamo No, no, non tagliare Non tagliare Aspettami Raga, io questo qua non lo faccio No, mica Però è stato Allora Io voglio Che dite tutti ad Arambe Che tierless Suo marito Si è comportato male Tierless Suo marito Prima Prima tierless Mi è arrivato Poi tierless primo Andiamo No, raga Questo qua non lo faccio No, non ha un contegno Questo ragazzo Io intanto vado Per la seconda posizione Di nuovo Così Proprio sono abbonato All'argento Oggi Vabbè Vabbè Raga, questo è impossibile Porca troia Dov'è Marco? Dov'è il buon Marco? Vediamo Vediamo Cascale No, cazzo Qui ho odiato tantissimo tierless Che lo sapeva fare E non ce l'ha voluto dire Ma io me l'avevi detto Una volta fa Però l'ha scoperto Marco Prima Io continuo a vedere Marco dice Sì E poi E si incazza Che sta succedendo Marco Dai Marco Ti stanno superando tutti Però, cazzo Ragazzi, sto sudando Ho perso 8 kg Per fare questo cazzo Di livello di merda È buono? Sì Sì, cazzo Sì, Marco Attenzione Marco Lino Potrebbe ancora arrivare Sul podio Forse Il quarto è molto facile Il quarto è facilissimo Io non azzeccavo Il lato giusto Purtroppo Però è facilissimo Una volta trovato Vai Marco 40 secondi Per l'ultimo Corri Corri Run Corri Marco Siete l'intanti Però Siete l'intanti Dai Siamo tutti con te Marco Ma vaffanculo No Sul limite È l'ultimo drop L'ultimo drop Subito Subito Ma porco Giuda Vai, ne è ancora altro No, basta Quattro secondi Uh, era arrivato Zanti Ma non l'ha fatto in tempo Siamo gli unici Due arrivati Yeah GG Ok Avvalora un po' Questo podio Anche se Stare dietro Tearless È brutto anche Perché a lui piace Quindi non è che Mi sento tanto Il mio agio Raga Voglio la vittoria Raga vi dico solo una cosa Ho un polso sudato Lo faccio per Arambe Anch'io Te lo giuro Anch'io Comunque Cos'è sta roba? Perché a te ti fai le pippers Esatto Le pippers Raptor Nel mentre Cos'è sta cosa? Raga Che è il Tetris? Io non so dove devo cascare Forse qua Ok Non so come andare Sto qui Raga questa pesa Non vedo niente Non vedo niente Sarà proprio un hype Del momento Sono salvo Come? Raga l'ho fatto? Sono schiantato Non ti chiamavi tipo Simone? Fatto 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 E fa niente Ogni tanto sono salvo Altre volte mi chiamo Antonio Oddio questo qua è nuovissimo Regà No questo l'ho già visto Però non mi ricordo Vabbè è una cagata Ho capito come si fa È stercoso come livello È stercoso Raga però uno sta andando Io sono a zero fail Ma uno va Io sono un fail E sono di un fail Planetary Io sono anche un fail No planetary non lo so fare Oddio no all'ultimo Avevo capito alla fine come farlo Ho capito all'ultimo come farlo No raga di poco Fatto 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 Come l'hai fatto frate? L'ho fatto l'ho fatto Come fai a capire come fare una cosa Dove ci sono i blocchi in mezzo Eh non lo so Un fail l'ho fatto E l'altra volta ho capito Dai raga così si fa Fatto Trial and error Dai Vai Raga sono giù Sono giù Dov'è il portale però Il quarto scusa Ecco il portale Mi sa che Mi sa che c'è uno davanti che vince No raga non va bene È qua con me È qua con me Raga l'importante è che non vinca Tierless Oddio Oddio l'ho superato Raga l'ho superato all'ultimo Arambe Arambe ti amo Arambe È per te Oddio ti amo Arambe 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 l'ho fatto solo per te Non me ne frega un cazzo degli altri Arambe Questo era per te No sono morto No raga Intanto Ugo è arrivato secondo Io se fossi in Clitemnestra sarei un po' offesa In chi? Clitemnestra la tua ragazza Che cazzo di nome è? Non l'ho mai sentito È il nome di un personaggio dell'Iliade Ah ok Però se fossi lei sarei molto offeso Vediamo ci sono Tierless Quinto Quinto Uh grande Tier Vediamo Tier Vabbè raga in realtà non amo Arambe Cioè è stata una cosa così D'amore È stato No vabbè Sei anche tu uno scimmione a modo tuo Però Ah è arrivato settimo Il nostro buon team Che schifo Tiervergo Io mi sono fermato al planetario lì Eh sì Diconti così Ed eccolo Il vincitore Lo fa Piel Arambe In memoria Di un grande amico Che non c'è più Game over Game over per tutti Ma non Piel Arambe Un grande amico Piel Arambe è game over Un po' il tempo fa Arma Questa era un po' Cuda da dire Effetti Quindi ragazzi Questo era Gravity Ringrazio Marco E Andrea Attenzione Questo nome nuovo Che mi hanno accompagnato Nella loro sconfitta E nella mia vittoria Nel mentre a Tierless Arrivano i messaggini Dall'Amorosa Quindi ragazzi Vi invito A passare Dal canale di Filty Frank Per vedere La canzone Tributo ad Arambe Che è molto bella Per il resto Ci vediamo domani Con un nuovo video O forse Più tardi Non lo so Quando esce questo video Ok? Comunque ci sono video Tutti i giorni Almeno due Quindi un saluto Da Erin Blaze Ciao a tutti Ciao Ciao Ciao